Superato la serie del torneo, ben fatto per partecipare a tutti i video di video Fighissima sta cosa raga Siamo al Brawl Stars Championship, questo è il terzo evento che faccio, il terzo torneo Allora il massimo di win che abbiamo fatto è stato 10, quindi vediamo un attimo come riusciamo a muoverci Qua avete un piccolo spoiler perché abbiamo alzato ieri Jesse con i due bro al quasi rank 29 Quindi cerchiamo di spingere in questo torneino, vediamo come facciamo Tanto io Jesse ormai me la cava abbastanza decentemente, ora non vorrei trollarla ma teoricamente lo so usare abbastanza bene Il lato Il lato Vabbè ma sono proprio bot questi raga, madonna mia, ma com'è possibile che sono così scarsi, mi scusi? Poverini raga Raga ma sono proprio bot questi, ci siamo mi scusi? Raga ma stanno dormendo questi, ma che è? Poverini Dai questi proprio distrutti Ah vediamo, vediamo Tom, vediamo Vabbè il primo ci siamo andati abbastanza bene Quindi stracille Apriamoci questo star drop, questo star drop Speriamo di trovare un legend Un legend raga Madonna mia comunque Ritiro Dai ma dammene uno No raga però dai Dai no, star drop normale Rari no però dai Raga ma sono scarsissimi questi, ma mi scusi? Ma raga ma scusa, ma mi scusi? Ma sono troppo scarsi raga, ma che è? Ma raga ma sono troppo scarsi questi, ma mi scusi? Ma com'è possibile che sono così scarsi raga? Vi giuro non ho capito com'è possibile che siano così scarsi Poverini raga, madonna mia Poveri raga Sono proprio scarsi questi In che senso che è giocata? Ciao Fabio, come state raga? Come state? Che mi raccontate? Minchia 9-0 Ci sta Grazie per il follow Tommy Vabbè sono bot questi raga Sono proprio davvero a livelli proprio mamma mia Inguardabili Però va bene dai Meglio così, meglio così per noi Super raro, epico Ci posso stare Vediamo Ok, perfetto Buono, vai Easy Cerchiamo di gestire un attimo Dai Dai, easy, easy questo Easy Dai Siamo 3-0 3-0 Stiamo andando benissimo Vabbè comunque siamo ancora agli inizi Quindi Potete capire il livello Raga, ci sta Dammi No, però comunque Rari no Dai, vi prego Cioè Dai, vi prego Una scheda nuova Ragazzi Non si spiega Non so quali sia il problema Ma a volte Mi da sto problema Vabbè Questa Easy win Dai, dai A spingere Spingere Io tutto bene Eh, vabbè Oh, ci sta Ci sta Devi trovare una bella Una bella comp Una bella trio Se no è difficile farla Non è che è semplicissima farla Eh Ritira Posso dire Raga Ma che sfiga ci abbiamo Raga Raga Ma ci abbiamo una sfiga Allucinante Guarda là Guarda là Easy Andiamo Easy Easy Tutto sprecato Però va bene Andiamo Con calma Ritiro Raga Ma posso dire Che ci da solo rari Però dai Ti prego Bro Stars Ma dacci qualcosa in più Allora Rapina Rapina Chi potremmo prendere Raga Forse con Jesse Non è male Rapina Sapete Ma è devastante Raga Check Check è devastante Raga E arriva la prima Luz Ma chi devo mettere Chi devo mettere Cambia star power E gadget Ah Che gli somiglio Dici tu Mamma mia Distrutto il bro A pausa Calma La mano Calma Ah sono morto Eh vabbè Vai Questa Ce la siamo portata a casa Che non ha Non ci ha creduto E ha perso un giocatorone Venduto solo Un milione di euro Un milione di euro Venduto Pazzesco Hanno perso un sacco di soldi Ci godo Oh bella sta doppia Ci godo Ok rotta Va benissimo così Codo Difesa molto bene Un calmo Eh bella sta doppia Esplosi Esplosi ancora Mamma mia Raga Mamma mia Raga Questa è la mappa Perfetta per Jesse Vero Eh se ci fosse Adesso Raga la potremmo portare Anche 3 Mamma mia Raga ma che play Raga qua ho giocato bene Non mi potete dire niente Sta mappa Raga L'ho devastato Tutto Non mi potete dire niente Raga No ma sono raro Mi dai Gioco ti prego Vediamo cosa mi da Ti prego Ma dammi qualcosa Gioco Ti prego Qua Raga ma sono lo star drop rari Mi vuole proprio male il gioco Eh raga Bello Ho fatto un bel po' di male però eh Ho fatto estremamente male Buona Ma mi ha distrutto Distrutto Buona vai Bellissimo raga Bellissimo Distrutto pure questo Andiamo Grazie per avermelo consigliato Tom Mi raccomando eh Grazie me l'hai consigliato Tom Me l'hai svoltata Dai dammi qua legend Dai il gioco Ma ti prego Distrutto Ci godo Ma raga avete visto la kill? Distrutto Preso Scoppiato Mamma mia raga Mamma mia L'ho letteralmente Gli ho fatto proprio fare boom raga Con calma Cerchiamo di gestire bene sta partita Perché secondo me non è Buonissima Distrutti Sono chiuso eh Con calma Eh peccato Non muore ragazze Scusatemi Ok Nooo Sto facendo la play quasi Mamma mia In calma Mamma mia L'hanno L'hanno cucinata E bro Buona Rex Ti aiutato Non calma Ricarichiamo i colpi Buona Vi prego Zero kill No No Ma raga se faccio pure qua Zero kill No Ma che sto giocando male Raga Ok Ah no Raga ha fatto zero kill di nuovo Io non so cosa fare Raga Cioè il gadget più sprecato della storia io l'ho fatto No No Ho sprecato No Ho sprecato la ulti Raga Va bene Va bene Raga Con calma Ci sta Abbiamo fatto Una bella win Dai Ci sta Abbiamo un attimo ripresa Non è male Non è male Andiamo Super raro Niente Buono Ci godo Buono Bravo sub zero Fenomeno Ci sta Ragazzi Siamo all'ultimo win E possiamo fare 15 win Cosa che non ho mai fatto Raga Ultima win Oh Epico Si è svegliato all'ultimo il gioco Con calma Non ci posso stare Però Dai raga Ultima win Dai Buono con calma Chi lato va bene Quando fanno questa giocata è impossibile No Se fa 3v2 Io non gioco più Ok Non ci credo Ce l'abbiamo fatta Raga Non ci credo Ce l'abbiamo fatta Raga Non ci credo Raga Non ci credo Raga Non ci credo Non ci credo La prima volta Che ci riesco Non ci posso credere Raga La prima volta Raga Non ci posso credere Raga Vediamo qua Messaggi Eliminatori online Sbloccate Vedi Hai superato la serie del torneo Ben fatto Per partecipare A un nuovo video Fighissima Sta cosa Raga Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti